Questo è forse l'apogeo della tua lirica, dove il Prometeo di Esquiliana memoria si libera di tutte le catene. Potete cercare di interpretare il tuo Prometeo in chiave autobiografica, forse come il definitivo riscatto di una patria che non ti vuole più e che ti ha tenuto così a lungo schiavo della sua tirannide, o forse come il compimento di tutti gli amori impossibili tanto anelati, e se fosse colui che, come il poeta incompreso e saggio, condannato al tormento e alla solitudine, si libera della sua vocazione moralizzatrice e profetica per librarsi senza più parola nella sua natura primordiale? Monarca degli dei, dei demoni ed eccetto uno, dei molti spiriti che affollano quei mondi roteanti e luminosi, che solo tu ed io, tra le cose viventi, contempliamo con occhi insonni. Guarda questa terra che brulica di schiavi genuflessi, le cui preghiere, lodi e affanni e ecatombi, di cuori infranti tu ripaghi col terrore, il disprezzo di sé e la sterile speranza. Intanto me, che sono il tuo nemico, cieco nell'odio, tu hai fatto regnare e trionfare a tuo dispetto sul mio dolore e la tua inutile vendetta. Tremila anni di ore a cui non dà rifugio il sonno, e di momenti sempre scanditi dagli spasmi fino a sembrare anni. Tormenti e solitudine, scorno e disperazione, ecco il mio impero, ben più glorioso di quello che sorvegli dal tuo non invidiato trono, o Dio potente. Onnipotente, se io mi fossi degnato di spartire la vergogna del tuo malvagio dispotismo e non pendessi qui, inchiodato a questa parete di montagna che elude l'aquila, nera, ghiacciata, morta, smisurata, senza insetto o bestia o forma o suono di vita. Ahimè, dolore, dolore, sempre, per sempre.